In italiano come in spagnolo si usano molti proverbi tutti i giorni. E' certo che ci sono molti e che mutano da zona a zona. A continuazione vedremo un elenco con traduzione dei proverbi che sono similari agli spagnoli. Qualcosa che mi ha attirato l'attenzione da quando cominci a imparare l'italiano fu la similitudine di tanti proverbi che facilita moltissimo impararli e utilizzarli. Molti italiani non pensano che ci sappiamo tanti proverbi credendo che forse abbiamo un livello più alto di connessione della lingua italiana. A buon intenditor poche parole. A cavallo nato non si guarda in bocca. Andare a gonfie vele. Can che avia non morde. Chi tace ha consente. Dimmi con chi vai e ti dirò chi sei. Il peggior sordo è quello che non vuole sentire. In bocca chiusa non entrano le mosche. L'abito non fa il monaco. La speranza è l'ultima a morire. L'erba cattiva non muore mai. Meglio soli che mal accompagnati. Nel paese dei ciechi anche un guercio è re. Il lupo perde il pelo ma non il vizio. Ride bene chi ride ultimo. Si dice il peccato ma non il pecatore. Tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. Nel peccato ma non il vico. Grazie a tutti.